sviluppare una library di KPI comuni per la governance della filiera del valore pubblico, anche attraverso tecniche di stakeholder engagement, rafforzare le competenze delle regioni a trainare la creazione del valore pubblico territoriale in sinergia con le politiche nazionali ed europee, supportare le grandi municipalità e le province nell'adozione di logiche di programmazione integrata e di governo della performance di filiera, identificare il valore pubblico in modo partecipato, sviluppando la capacità di ascolto dei bisogni dei cittadini, degli stakeholder e del territorio in generale. Queste sono alcune opportunità che la fase di sviluppo, produzione e valorizzazione di know-how prevista dal progetto ASC, approcci sistemici per la definizione dei KPI di valore pubblico, metterà a disposizione di regioni, grandi municipalità, province e città metropolitane aderenti da ottobre 2024 a giugno 2026. In conclusione, si tratta di cogliere l'opportunità di partecipare a una rete dinamica di apprendimento e lavoro finalizzata alla definizione rigorosa e condivisa di KPI di valore pubblico. La linea 2 del progetto si occupa di sperimentare percorsi di pianificazione integrata orientati alla generazione di valore pubblico. Tre le finalità. Innanzitutto, sviluppare percorsi di miglioramento assistito per l'ottimizzazione dei processi di pianificazione, DEFRO per le regioni, DUP per gli enti locali, arrivando al PIAO. Secondo, percorsi di lavoro integrati e sistemici. 2. Assistere le singole amministrazioni attraverso il coinvolgimento di consulenti esperti. E infine 3. Produrre conoscenza sui temi di frontiera, in particolare sulla co-creazione di valore pubblico, da veicolare attraverso il Dipartimento della Funzione Pubblica per il tramite di metodologie da mettere a disposizione di altre amministrazioni. Quali i benefici della linea 2? Le amministrazioni potranno proporre dei progetti di miglioramento sui processi di pianificazione sistemica multilivello, regioni, enti locali, orientati alla co-creazione di valore pubblico.